Il calcio a Roma si chiama Società Sportiva Lazio! Vola, sul prato verde vola Lazio, tu non sarai mai sola! Vola, una guida nel cielo e un altro sangue volerà! Oh, forza la Scialè! Bisogna vincere! Oh, forza la Scialè! Oh, forza la Scialè! Oh, forza la Scialè! Bisogna vincere! La nostra fede sempre quella resterà, non ti lasceremo mai! Forza, forza, grande Lazio! Forza, forza, grande Lazio! Forza, forza, grande Lazio! Non ti lasceremo mai! Eccoci siamo in curva nord all'aspettare! Una vittoria che col cuore arriverà! La nostra fede sempre quella resterà, non ti lasceremo mai! Il due è un'ammazzata! Nooo! L'ha deviata? Sì! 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 Finalmente! Fai al giorno! Noi siamo in bianco blu, Alanzio amiamo la Roma odiamo, noi siamo in bianco blu. Sì, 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 Sì! Sì, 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 Sì! Grazie a tutti. Viva fine! Viva fine! Viva fine! Porca troia però! Porca troia! Viva fine! Arriva il tuo cuore! Arriva il tuo cuore! Ma non dovrebbero dare le gradazioni di suono? Viva fine! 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 Non ti lasceremo mai, forza Lazio, non mollare, facci un gol, con questa coro sentirai, non ti lasceremo mai, forza Lazio, forza Lazio, facci un gol. Forza Lazio, forza Lazio, facci un gol. Forza Lazio, forza Lazio, forza Lazio, facci un gol. Che culo, che culo, per una volta che ha tirato come Cristo comanda, senza piazzare quella palla. LaZio! La Zio! La Zio! La Zio! La Zio! No, non c'è tanto, non c'è tanto, sarebbe stato il primo a protestare. Ma forza troia! Porca troia! Tira, tira, tira! Tira il fuoco! Tira il fuoco! E' qua? Tira! E' qua? E qua?